Allora, salve a tutti e benvenuti sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Oggi però vi voglio parlare di coltelli da cucina perché tanti mi chiedono informazioni per i coltelli da cucina. Allora, premettiamo che i coltelli da usare in cucina sono molti. Ci sono varie genere, vari tipi, e ognuno poi, soprattutto i cuochi, e le massaie sono abituati con i propri coltelli, hanno imparato con determinati coltelli, eccetera. Però per semplificare, per chi vuole, diciamo così, iniziare a cucinare o perché cucina a casa e ha 1000 coltelli e non sa quali prendere, semplifichiamo. Vedete, coltelli ce ne sono di varie genere, di vario tipo. Ne possiamo avere questo, anche questo e questo, però sono tanti coltelli e ne possiamo avere veramente di tutti i tipi. C'è da scegliere quale coltello prendo per cucinare. Allora, diciamo che generalmente i coltelli utilizzati, diciamo ultimamente poi dai cuochi, sono due. Il coltello principale è il coltello trinciante, ho detto anche coltello da chef. Eccolo qua, un campione. Di solito ha una dimensione dai 20 cm in su, può essere anche 25-28 cm, e ovviamente si capisce perché viene definito trinciante. La caratteristica è che la lama, se vedete, essendo leggermente curva, permette di fare questo lavoro e quindi di essere utilizzata con poca fatica. Per esempio nel taglio, se noi mettiamo sotto una verdura e la tagliamo in questo senso, possiamo, diciamo così, faticare meno. Un altro coltello che oggi viene molto utilizzato, che deriva dalla tradizione giapponese, è il Santoku. Ecco, questo qua è un modello di Santoku che può avere sia, diciamo così, queste piccole rientranze, questa ogivazione, e questa ogivazione ha un'unica utilità, che è quella di fare in maniera che quando noi tagliamo verdure o cibo non si incollino alla lama. Però vedete, la lama è interamente piatta, quindi noi non possiamo usufruire di questo, del movimento che possiamo fare con il coltello da chef. Difatti, una domanda che viene spesso fatta quando si parla di coltelli da cucina è se comprarsi un trinciante o da chef o il Santoku, perché ultimamente molti usano esclusivamente il Santoku. Se anche il Santoku andrebbe per tagliare le verdure, anche la carne, ma ha un taglio, diciamo, più fisso, mentre il coltello da chef ha un taglio più combinato, può usare solo la punta, può usare solo, diciamo così, il retro della lama, e quella più vicino al manico, per capirsi, per spiegare in parole semplici, senza parlare di rincasso, di dorso, come si fa di solito quando si parla di coltelli sportivi. Il Santoku non è però meno versatile del coltello da chef, quindi un po' va dalla capacità, dalla possibilità, dall'esperienza che avete fatto con uno o con l'altro coltello. In realtà, se volete, insomma, l'ideale sarebbe averli tutti e due in cucina. Vi faccio vedere per esempio la differenza di taglio. Vediamo un attimino il Santoku, vedete che taglia giù dritto e va molto bene per tagliare verdure dure, patate, tuberi, zucca, eccetera. E questo invece è il coltello da chef, vedete che si fa scivolare, non va giù dritto, ma si fa scivolare dal retro verso il davanti. Ovviamente potete anche col coltello da chef fare questo movimento, però non viene così facile come viene col Santoku, che invece va giù dritto. Questo è un esempio per dire un po' come lavorano, la diversità di lavoro dei due coltelli. Quando si suggerisce di solito una dotazione di base di
cucina casalinga, diciamo, potremmo dire che entrambi questi coltelli sono indispensabili. Adesso di costi ce ne sono di vario genere, questi sono abbastanza, diciamo così, dozzinali, comunque si trovano a qualche decina di euro, e invece ci sono coltelli un po' più professionali di questi che costano grosso modo tra i 50 e 60 euro, ma possiamo arrivare anche a 100 rotti euro a secondo dell'origine, della marca, del tipo di coltello. Un altro coltello che non dovrebbe mai mancare in cucina è questo, che in gergo da outdoor, da bushcraft, sarebbe un utility knife. In realtà è uno speluchino un po' più grande e va benissimo per sbucciare frutta e verdura, e può essere utilizzato, diciamo così, se dobbiamo preparare pietanze per una persona magari o due, e come potete vedere taglia benissimo, non c'è nessun problema. Tornando al Santoku, le differenze tra il coltello da chef e da Santoku, oltre alle dimensioni, il Santoku generalmente non supera i 20 cm, mentre il coltello da chef, come abbiamo detto, supera i 20 cm, arriva anche fino ai 30 cm. Di solito è lo spessore, il Santoku è leggermente più spesso, il coltello da chef è affilato da tutte e due le parti, il Santoku può essere o affilato da tutte e due le parti, come in questo caso, o generalmente i classici sono affilati da una parte sola. Il Santoku è di origine orientale, viene prettamente usato in Giappone come viene utilizzato in Corea, mentre da noi arriva solo, diciamo così, tra gli anni 70 e gli anni 80. Il coltello, diciamo così, da chef è lavorato in maniera tale che la lama possa fare questo movimento ondulante, vedete. Allora vediamo se riesco a farvi vedere, non so mai se sono a fuoco perché allora vediamo, vedete che si può fare questo tipo di lavorio, e quindi con il coltello da chef si può fare, con il Santoku no. Adesso questo Santoku è una piccola variazione, è appena un po' di movimentazione, ma vedete che si può fare ben poco. Anche puntando la punta e venendo giù, il movimento diventa più difficile da fare, mentre col coltello da chef il movimento è rapido, ampio e veloce. Vediamo adesso anche la differenza di taglio del Santoku mentre tagliamo a fette una patata cruda, e vediamo invece con il coltello da chef sempre la stessa patata. Ecco, ovviamente la mia manualità è migliore col coltello da chef perché sono più abituato a questo che al Santoku, che utilizzo comunque saltuariamente. E invece qua vediamo lo speluchino o coltello di utilità per sbucciare una patata, ad esempio. Un consiglio che viene dato spesso da cuochi che ho conosciuto, eccetera, è di avere due trincianti, cioè due coltelli da chef, uno per i cibi cotti e uno per i cibi crudi, ma in casa potete fare tranquillamente con un coltello solo. Io direi che potremmo riassumere. C'è chi mi chiede: ma allora prendo un Santoku o prendo un coltello da chef? Io direi insomma che si possono quasi, diciamo così, sostituire uno all'altro. Dipende molto dall'abitudine, però insomma possiamo averli tutti e due, e quindi provare. Eventualmente comprate un Santoku, un coltello da chef, diciamo così, di quelli insomma un po' economici, e provate a vedere se l'impostazione della lama e del taglio si confà alla vostra manualità. Eventualmente passate ad altro, però direi che potete benissimo comprarli tutti e due con una spesa non eccessiva. Diciamo che con 100 euro potete avere due coltelli di marca molto buoni, ma anche con meno, con 60 euro ne comprate due, 30 euro l'uno, diciamo, come questi qua, li comprate tranquillamente.
e quindi potete averli tutti e due. La dotazione minima in cucina io direi che potrebbero essere questi 3 coltelli, uno speluchino o utility, diciamo così, un coltello da chef e un santoku. Con queste 3 potete cucinare la qualsiasi cosa, insomma, la qualunque, come si direbbe. Potete cucinare veramente di tutto. Per questo video è tutto. Se avete delle domande, se vi interessa qualcosa sui coltelli, scrivetemelo qua sotto nei commenti. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, mettete un bel mi piace, aiutatemi a crescere. Ci vediamo al prossimo video. Ciao da Ermanno!